Grazie Ma che c'è piccola? Mi ha detto Non mi soppi più le orecchie Ci ha steso Non c'è più da un orecchio Mi ha messo a parlare Ha fatto uno spostamento d'aria Ho fatto una bucata Ho fatto un avanti Ho fatto un avanti E' bello che ha scritto Se mi dava quella Si è scritto da versi qua No, di quelle grosse E li sto usando No, no, no Lo accende Lo accende e lancia un po' di testo E' quello grosso? Ancora? Si sono oltre forse Guardate le lanterne cinesi Guardate qualcuno che accende le lanterne Bravi, vuoi sì che non potete rubare Stanno fatti in arresto Stanno fatti in arresto E' un po' di testo E' un po' di testo Stanno fatti in arresto Che cazzo sempre? C'era ancora Si cazzo Oh perché state tutti zitti? E' perché Non ci bagavano ora c'è una di quelle labbra siciliana non lo sto facendo di queste ma di guarda i miei ce ne sono ancora guarda ora c'è la scuuta non lo avete sentito queste cose non lo avete sentito queste cose forse sono troppa di pariata queste cose ci vede ecco ma qui tu non lo so tu sei sempre così tu e perchè prendi la carta Lorenzo ti ho detto no non lo avete perchè? ha sconsito non è normale scusate